C'è una luce lieve lungo il sentiero di Santiago, dove i piedi sanguinano solitudine, mentre calpestano le briciole lasciate a memoria, e nel tremore delle mani, di mani che pregano, l'uomo va, inarrestabile, alla ricerca di quell'oltre che dia senso a ogni cosa, il desiderio di inciampare su una radice gemmante di bene, che possa rompere il fragore delle guerre, è la forza che sospinge, il dono atteso, quel sentimento bianco sotto la terra smossa dal coraggio, nelle ferite che colano l'unguento sacro. Forse non si conquisterà mai. Infine, tutto si spiega, che il peso del mondo, l'assurdo peso di tanta pietra, grava solo su una poverissima corona di spine. Quando sarò dentro alla mia tomba, mi metterò seduta a guardare il mare e aspetterò di divenire polvere. Allora potrò ascoltare discorsi segreti e viaggiare nei luoghi dove non sono mai stata. Potrò parlare con il vento e camminare insieme alle nuvole. Andrò a casa di tutti i poeti e frugherò nei loro cassetti. Quando sarò dentro alla mia tomba, non ci sarà più il freddo e potrò passeggiare senza paura di ammalarmi. Mi siederò su una panchina e leggerò tutti i libri che non ho ancora letto. Non ci sarà più neanche il tempo. E io resterò per sempre giovane, mi metterò lo smalto alle unghie e legherò i capelli con i fili d'erba. Quando sarò dentro alla mia tomba, mi laverò l'anima con le parole. Saranno loro le mie preghiere. Eppure c'è un sentiero che porta in alto, in quel luogo di sole dove l'ombra è amica. Un luogo piccino che affaccende il respiro e il riposo saluta come farebbe un amico. E questa chiave che giace a terra sconsolata sa che non ci sono serrature in quella porta. Il varco è aperto e attende, attende il passo lentamente sorridere perché giocano i bambini e loro non hanno segreti e nulla è chiuso.